Yo, yo, yo! Tocca, tocca! Va bene? Ah, lascia, lascia! Lascia, lascia, lascia! Ciao ragazzi! Oh oh oh! Se lo fai a fugga! Eh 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 eh! Oh oh oh! Ah ma è zucche con cosa? Oio del sangue ne faccio più del do! E basta il basso che ci ha detto! Oh oh oh! Hai messa la peccia! Ah, che è? Ma roba bianca! Oio del sangue ne faccio più del do!